Allora, oggi parliamo di abbottonatura, colletto e tralcino all'interno del giromanica. Così completiamo quasi completamente questo cosplay. E questo è il quarto episodio di una playlist da 5 dedicata al cosplay di Mercoledì Addams, ma soprattutto a tutte le tecniche che si applicano nei casi in cui utilizzi tessuti delicati, tessuti trasparenti e tessuti come le sete, quindi molto fini. Quindi guardateli tutti che ci sono un sacco di consigli e ci sono un sacco di trucchi sartoriali e anche trucchi adattati al mondo del cosplay. Quindi oggi ne vediamo uno, anzi tra l'altro in questo tutorial troverai 3 trucchi fenomenali, uno di modellistica, uno di cucito e uno di cucito cosplay. Prettamente cosplay, mi raccomando, non lo fare mai per un vestito vero, perché se una sarta vera mi sentisse dire che lo puoi fare per un vestito vero, vengono con i forconi a cercarmi, quindi mi raccomando, no, cioè lo facciamo solo nel cosplay. Ok, adesso che ti ho raccontato queste cose, che posso presentarmi così sanno a che indirizzo venire, io sono Veronica Forconi di Cosplay Fai da Te e coach Genome, e in questa avventura infatti mi accompagna la fantastica Continental M7 che ho chiesto a Genome di poter utilizzare per realizzare questo costume. Ok, direi che ci siamo, possiamo partire. Taglia 2 strisce di circa 8 cm, se hai fatto un sormonto di 2 cm, lunghe almeno quanto la tua bottonatura, meglio un pochino di più, ti troverai meglio. Una volta fatto questo, prendi e le stiri a metà. Una volta fatto questo, prendi uno dei due lati e lo stiri di nuovo a metà. Questo sarà il nostro diritto e questo sarà il rovescio della bottonatura. Adesso andiamo a cucire. Ed eccoci arrivati subito alla prima informazione fondamentale, quella di modellistica. Conosci la differenza tra abbottonatura e centro davanti? Perché chi all'inizio spesso sbaglia l'abbottonatura con il centro davanti, che non sono assolutamente la stessa cosa. Pensa semplicemente al fatto che potresti avere una bottonatura tipo di un doppio petto che è spostata sul fianco, o addirittura un centro davanti asimmetrico dove la bottonatura ti arriva fino in fondo sul fianco e la bottonatura è qua giù, quindi il sormonto è laggiù, non è sul centro davanti. Cos'è il centro davanti? Il centro davanti è l'esatto centro del tuo cartamodello e in questo caso la bottonatura e quindi i sormonti sono a metà del centro davanti, quindi accavallano metà di qua, metà di là. Quindi è un punto che non calcola di per sé il fatto che tu abbia una bottonatura, perché la bottonatura, questa larghezza qui, dipende dalla dimensione del bottone, quindi può essere 2 cm, come può essere 3, come può essere 10, e soprattutto questo, che si chiama sormonto, non è detto che sia sul centro davanti. Potresti avere per esempio un doppio petto, una giacca a doppio petto che ha la bottonatura che è di lato, quindi il sormonto è la parte che ti va sopra all'altra, perché potrebbe essere anche un asimmetrico, quindi non hai due parti simmetriche, ma semplicemente ti va a coprire tutta questa parte e il sormonto è un'altra cosa. Quindi quando vai a disegnare il tuo cartamodello, mi raccomando, disegna il tuo centro davanti, prendi i tuoi bottoni e calcola il sormonto per fare la tua bottonatura. Allora adesso, sempre con i fianchi aperti, andiamo a fare la bottonatura. Preparati diciamo, i nastrini per la bottonatura, si applicano in questo modo. E qua si prosegue diritti. Questo qui è un avanzo della frangia che non ci dà noia.
E adesso andiamo a cucire a macchina. Prendi la misura tra ago e piastra, 2 centimetri. E adesso ecco il trucco di cucito che tutti dovrebbero sapere, a prescindere da faccio cosplay, faccio gioco di ruolo dal vivo, faccio abiti per costume storico, faccio abiti tradizionali, sono una sarta professionista. Per far vivere di più i piedini della macchina per cucire, quando cominci a cucire cerca sempre di mettere sotto qualcosa in maniera tale che il trasporto, i dentini del trasporto non vadano ad erodere lentamente la parte del tuo piedino, che è quella che aggrappa il tessuto e se lo porta via, perché una volta che è danneggiata quella parte non puoi più farci niente, devi cambiare il piedino. Quindi mi raccomando, proteggi sempre i tuoi piedini dal trasporto. Allora, adesso come prima cosa mettiamo sotto il panno di cotone, poi prendiamo la nostra cucitura e la stiriamo, possibilmente senza levare questo, tranne dove ovviamente non si può. E adesso si ristira. Se siamo stati precisi a stirare la prima volta e a cucire, la cucitura va pari pari rispetto alla nuova cucitura. Adesso, se fossimo in alta moda, tutta questa parte qui verrebbe attaccata a mano, quindi noi però abbiamo un po' di fretta. E cosa andiamo ad utilizzare? Andiamo ad utilizzare un orlo svelto, un collante. Solo per il cosplay, mi raccomando, anche se in realtà quando lavoravo in sartoria una volta mi è capitato di dover sfare una camicia che aveva le cuciture sui fianchi incollate. Cioè non l'ho sfatta perché ce l'aveva incollate, quindi con la colla una volta che l'hai data, non si scappa. Quindi mi raccomando, occhio, controlla bene, fai a modino e fai le prove prima, mi raccomando. Vi faccio vedere come. Conviene tagliarne un pezzettino per volta, tenetelo lontano dall'asse e ne facciamo più striscine. E due. Mi raccomando, fate sempre una prova prima. Io ce l'avevo qui da qualche parte il mio campione, ora non c'è più. Allora, e si prende i pezzettini e conviene cominciare dall'alto. Per me che sono destra, poi ecco. Lo appoggiate in posizione, prendete, schiacciate, prima senza vapore, controllate che la posizione sia giusta e poi con il vapore. Altro pezzettino. Cercate di tenere la colla da questa parte perché al centro andranno gli occhielli e se non ci va la colla sul lago siamo tutti più contenti. Dal diritto non si vede niente, cioè non si vede la colla. Ed ecco qua. Pronto.
cucito il colletto come per una normalissima camicetta. Per farlo ho usato la tecnica normale, non ti preoccupare. Ho cucito lungo il segno, ritagliato fino a 3 mm, quindi scostoli, mi raccomando. In questo caso dai una leggera schiacciatina con il ferro senza vapore, poi togli la filza della scostolatura e solo dopo vai a stirare, altrimenti ti rimangono i segni. Poi ho cucito la vela al solino. Ed eccoci qua finalmente, adesso attacchiamo il collo, così questa parte qui non sfrangerà più e non si stralicerà oltre. Poi andremo a cucire i fianchi. E adesso sto attaccando il colletto al corpino rispettando le tacche. Poi l'ho stirato e dall'interno l'ho attaccato con il punto invisibile. Poi ho tagliato lo sbieco, tagliando le strisce di tessuto avanzato e unendole fino a superare di almeno 5 cm la misura del giro, perché almeno poi lo attacchi meglio. Poi ho prima attaccato la ruche facendo una cucitura leggermente interna rispetto a quella definitiva e solo dopo sono andata ad attaccare il tralicino nella posizione giusta. Una volta che ho fatto questo ho ritagliato tutto quanto e poi ho chiuso il tralicino ributtandolo verso l'interno del corpino e chiudendolo con il punto invisibile a mano. Se sai come si attacca un tralicino sai di che cosa sto parlando, altrimenti scrivimelo nei commenti e prepara un video tutorial apposta. Adesso passiamo agli occhielli. Prima ho fatto la prova su un campioncino perché se poi devo sfare è un problema. Gli occhiali si aprono con le apposite forbici partendo dal centro verso l'esterno ed eventualmente, se proprio hai fatto un occhiello molto stretto, puoi andare verso l'esterno dell'occhiello e andare poi verso l'interno per dare quel pochino di agio in più, ma stai attento a non tagliare i fili della travetta dell'occhiello. Poi mi raccomando, ricordati di pulirlo perché i filini che c'è all'interno dell'occhiello sfilacciano e insomma hai presente quando ti metti la camicia e il bottone ti si incastra perché ci sono dei fili. Adesso andiamo a fare gli occhielli sul vestito. Siccome il nostro occhiello parte da questo punto, non è necessario segnare il sopra e il sotto, l'importante è segnare il punto di inizio dell'occhiello perché poi andrà di conseguenza. Quindi il nostro occhiello deve essere a metà, quindi prenderemo 8 mm. Lo potete fare direttamente con la filza come farò io, oppure potete andare con il gesso, se viene, ma in questo caso insomma non tanto, oppure andare a prendere uno spillo e poi normalmente infatti i bottoncini di una camicetta sono distanti sui 6-7 cm, dipende, ma la cosa più importante, soprattutto per chi ha molto seno, è avere un bottoncino vicino all'altezza del seno. Questo impedisce che la bottonatura esploda, mi raccomando, quindi questo è un trucchettino pro. Siccome tra questo punto e questo punto ci sono 7 cm, anche tra questo inizio e l'inizio di questo occhiello ci dovranno essere 7 cm. Quindi io posso prendere direttamente la misura da qui, 7 cm, e controllare che qui ci siano 8 mm. Ed è così. Questo qui lo facciamo per ultimo. Quando vai a cucire, comincia sempre da quelli più in basso perché sono quelli che vedi meno e lascia per ultimo questo. Questo come si progetta? Allora, si va a metà
dell'altezza, quindi qui siamo a 2 e 8, quindi 1 e 4, parallelo al solino, poi guardi quanto è grande e in linea. Quindi se i miei occhielli verranno in questo modo, l'occhiello si fa in questa direzione, non in questa, ed ecco qua, così che sia perfettamente in linea. Allora, questo è quello che succede a sfare i punti sull'organza. Vedi, qui c'è questo buco adesso, quindi cerchiamo di non sfarli mai. Adesso controlli l'occhiello, lo rimisuri, se ci si riesce, e ci siamo. Avanti il prossimo. Una volta finiti, togli tutti i segni e controlla che siano tutti nella posizione giusta. Stira e solo dopo aprili e puliscili, ovvero leva tutti i filaccini e i pelucchi. Per attaccare i bottoni, prendi i sormonti che compongono la bottonatura e mettili rovescio contro rovescio. Siccome ci sono tutte queste rusce e mi si muove di continuo, allora me lo fermo un attimo per prendere la posizione degli spilli. E adesso si va nel centro dell'occhiello e si tira. Qui invece si va all'inizio, non al centro ma all'inizio, perché questo è verticale, questo è orizzontale. Adesso si prende la metà di questo. E questo invece è come si attacca un bottone. Allora, filo a doppio, vado, 1, 2, per fissare per bene la posizione, poi si toglie lo spillo, si prende il bottone. La distanza del bottone dalla camicetta, non so se si vede, dipende dallo spessore della bottonatura. Quindi in questo caso, siccome la bottonatura è veramente molto fine, andremo ad attaccarlo molto vicino. Non tirate. Controllare sotto che non si siano formati dei grovigli. Vedi, abbiamo fatto i primi due. Qui. 3. Adesso si esce così. Ok, ora
così, 1, 2, 3 e si fissa, 1, 2, 3 e dentro il collo si fanno 2 punti, 1 e 2. Ed ecco qua. E adesso manca la cosa fondamentale, ovvero la stiratura, che ti servirà per essere veramente da urlo quando andrai in fiera o quando farai le foto del tuo shooting. Così tutti si gireranno e diranno: ma guarda te, è perfetto. Quindi la stiratura, ragazzi, mi raccomando, non puoi prescindere dalla stiratura di una cosa del genere. Per questo ho insistito tanto nel primo tutorial a farti stirare tutto il tessuto, perché adesso possiamo andare a svaporarlo e a mettere in piega tutte quante le ruche in maniera tale che sarai veramente perfetto, cioè senza assolutamente un difetto. Se avrai seguito tutti i miei consigli, mi raccomando, non ti preoccupare, non è una cosa complicata, dovrai solo fare attenzione. Ma la vediamo nel prossimo tutorial insieme a qualche altro consiglio sull'outfit da indossare sotto a questo capo di organza. E direi a questo punto metti mi piace, condividi, commenta, e se non sei ancora iscritto al canale iscriviti, e se non hai visto gli altri video di questa playlist mi raccomando guardali tutti quanti. Ti aspetto nel prossimo video e seguimi su tutti i canali Instagram, Facebook e YouTube. Io sono Veronica Forconi di Cosplay Fai da Te e sono anche coach Genome, e ringrazio ancora Genome di avermi fatto utilizzare la Continental M7 per realizzare questa playlist. È una macchina fantastica che mi ha abbreviato tanto il lavoro e sono felice, cioè penso che l'hai notato in questi tutorial, è una macchina che mi piace tanto. Ok, adesso al prossimo tutorial. Ciao!